Così quando il sole spegne verso la Liguria e le spiagge si ruotano di bagnanti e sulle cile altruane cala silenziosa la notte, io penso a tutta la strada percorsa per arrivare sotto queste stelle che dall'alto della loro indifferenza ci guidano beniglie e a questi moni di marmo che si proteggono verso il mare e penso a tutte le persone incontrate lungo il mio cammino, a quanti sono arrivati, a quanti sono rimasti indietro, ma soprattutto penso a Liguria, al genio che l'ha ideata, alla fatica di coloro che l'hanno costruita, alle donne e agli uomini che l'hanno percorsa nei secoli e così penso alla vita e alla via, alla mia via.